Il passero solitario, di Giacomo Leopardi. Din sulla vetta della torre antica. Passero solitario, alla campagna. Cantando vai finché non more il giorno. Ed erra l'armonia per questa valle. Primavera d'intorno. Brilla nell'aria, e per lì campi esulta. Sica mirarla intenerisce il cor. Odi greggi velar, mugirar menti. Gli altri augelli contenti, a gara insieme. Per lo libero c'è il fan mille giri. Pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu pensoso indisparti il tutto miri. Non compagni, non voli. Non ti calda allegria, schivi gli spassi. Tanti, e così trapassi. Dell'anno e di tua vita il più bel fiore. Oimè, quanto somiglia. Al tuo costume il mio. Sollazzo e riso. Della novella età dolce famiglia. E te germandi giovinezza, amore. Sospiro acerbo dei provetti giorni. Non curo, io non so come, anzi da loro. Quasi fungo lontano. Quasi romito, e strano. Al mio loco natio. Passo del viver mio la primavera. Questo giorno com'ai c'è della sera. Festeggiarsi costuma al nostro borgo. Odi per lo sereno un suon di squilla. Odi spesso un tonar di ferre e canne. Che rimbomba lontan di villa in villa. Tutta vestita a festa. La gioventù del loco. Lascia le case, e per le vie si spande. E mira ed è mirata, e in corsa allegra. Punto io solitario in questa. Rimota parte alla campagna uscendo. Ogni diletto e gioco. Indugge un altro tempo, e intanto il guardo. Steso nell'aria aprica. Mi fere il sol che trallontani i monti. Dopo il giorno sereno. Cadendosi di legua, e par che dica. Che la beata gioventù vien meno. Tu so lingua ugellin, venuto a sera. Del viver che daranno a te le stelle. Certo del tuo costume. Non ti dorrai, che di natura è frutto. Ogni nostra vaghezza. A me, se di vecchiezza. La detestata soglia. Evitar non impetro. Quando muti questi occhi all'altrui cor. E l'orfia voto il mondo, e il di futuro. Del di presente più noioso e tedro. Che parrà di tal voglia. Che di quest'anni miei. Che di me stesso. Ai pentiromi, e spesso. Ma sconsolato, volgeromi indietro.